Devo essere sincero, io non ho conosciuto i Gardenia fin dai loro esordi Comunque, una volta che li senti suonare in piazza teatro Le accaccia tutto quando, comunque Mi rimase subito impresso questo loro pezzo Infatti lo canticchiavo anche a serata finita Ed era proprio due di due E quindi faccio i miei migliori auguri a questi ragazzi Perché comunque secondo me meritano E c'è